Scelico, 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 scelico Io un applauso lo farei a tutti voi che ci avete accompagnato per tutta questa estate Grazie a tutti, vi vogliamo bene Un secondo, parlo da franco e non da indigene Arco, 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 arco Allora, Joe Country, che vi ha sempre mandato a fanculo, giusto? Questa sera Joe ha scritto una canzone per voi Una canzone d'amore Quindi prego tutti in silenzio tombale Perché è ora di un momento di commozione, fruttenza, si scherza Ma ci sono anche momenti dove ci si commuove Naturalmente Joe Allora Viene direttamente dagli United States E' arrivato Colui E' arrivato Dai Guns Roses Eccolo, è lui Slash E' arrivato Allora, è la canzone che Joe Country dedica a tutti voi Un momento di attenzione, un po' di Vai Ed ora Andate tutti a fanculo Andate tutti a fanculo Tutti a fanculo Tutti a fanculo In ora Andate tutti a fanculo Tutti a fanculo Ci siete stati sul cazzo Fino a fanculo Non avete delle facce di merda Non potevamo Scenarmelo Fino in fondo Non sarebbe stato onesto intellettualmente Da parte Aspetta E' arrivato E' arrivato Senti che come noi Andate tutti a fanculo, tutti a fanculo.